Il centrodestra vince le elezioni ma la Lega crolla. Dal Veneto la base e importanti esponenti del partito chiedono a gran voce le dimissioni di Matteo Salvini. Il trionfo di Fratelli d'Italia si riflette in Veneto, doppiato il Carroccio. La corsa alle regionali del 2025 è già iniziata e i rapporti di forza nel centrodestra si sono rovesciati. Mentre il segretario nazionale Letta annuncia che non si ricandiderà alla guida del PD, anche in Veneto è resa dei conti, critiche alle candidature, ma un dato positivo è il risultato regionale sopra la Lega. In Veneto ottimi numeri per l'alleanza Italia Viva Azione, il Movimento 5 Stelle raccoglie briciole, flop per noi moderati, nessun exploit per il sindaco di Venezia. Da Unioncamere alla CNA il commento delle imprese dopo il voto. Il tempo delle promesse è finito, ora bisogna governare. Il macigno del caro bollette resta l'incubo delle aziende. Omicidio ad Abano Terme, trentenne di Albignasego, accoltellato a morte nella notte all'uscita di un locale. Il giovane muore tra le braccia della fidanzata, l'assassino è in fuga. Dramma a Piove di Sacco, bimbo di 10 anni travolto da un'auto mentre attraversa le strisce pedonali. L'automobilista lo ha investito dopo essere passato con il rosso, il piccolo è grave. Lutto cittadino a Ceggia, un'ora di sciopero nelle aziende. Oggi pomeriggio l'addio al 18enne morto durante uno stage a Noventa. Lacrime e commozione, sull'altare letti alcuni pensieri che il ragazzo aveva scritto prima della tragedia. Buonasera, ben ritrovati in diretta, edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3 con un'ampia, ampissima pagina dedicata ai risultati elettorali. Prima di cominciare con i servizi vi propongo il sondaggio di questa sera che poi sviscereremo a Ring in prima serata. Crolla la Lega, Salvini deve dimettersi da segretario? Per rispondere di sì 0422 1626 691, per rispondere invece di no 0422 1626 690 e come detto poi l'esito con le vostre opinioni in diretta questa sera a Ring dalle 21:15 su Antenna 3. Le elezioni politiche in Italia e in Veneto dunque nel territorio. Fratelli d'Italia ha doppiato la Lega con la coalizione di centrodestra oltre il 50%. Il Partito Democratico, pur con una percentuale inferiore al previsto, è il secondo partito, mentre per i 5 Stelle meno del 6%. È la coalizione di centrodestra a conquistare queste elezioni politiche raggiungendo a livello nazionale il 44,1% al Senato e il 43,8% alla Camera, ma la vera vittoria uscita dalle urne è quella di Fratelli d'Italia con un 26%, crollo della Lega che chiude con l'8,9% al Senato e l'8,8% alla Camera. Guardando sempre al centrodestra, Forza Italia conquista l'8%, appena lo 0,9% per noi moderati di Toti e Brugnaro. Non sorride il centro-sinistra che ottiene il 25,9% al Senato e il 26% alla Camera, il Partito Democratico al 18,9% e al 19% rispettivamente a Senato e Camera, 15% per il Movimento 5 Stelle, 7,7% per Azione Italia Viva, leadership del partito di Giorgia Meloni ancor più marcata in Veneto, dove Fratelli d'Italia ottiene oltre il 32% di consensi per entrambi i rami del Parlamento. Alla Camera e al Senato la Lega si ferma intorno al 14,5% con Forza Italia che si assesta invece al 7%. Nessun exploit a livello territoriale per il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, con noi moderati fermo al 2%. La coalizione di centrodestra in regione oltrepassa la soglia del 50%, aggiudicandosi il 56,2% alla Camera e il 56,3% al Senato. Il Partito Democratico, pur con un risultato al di sotto delle aspettative, è la seconda forza politica in Veneto con il 16,3% alla Camera e il 16,1% al Senato, mentre il Movimento 5 Stelle, la grande sorpresa a livello nazionale, si deve accontentare sul territorio di un 5,8%, risultato ben più consistente quello del terzo polo che nel territorio fa proprio invece l'8,4% dei consensi. Un quadro politico completamente riscritto, una nuova geografia da decifrare non priva di contraccolpi anche a livello locale, dove le segreterie dovranno incassare innanzitutto le inedite proporzioni di forza nel centrodestra. 48 i parlamentari eletti in Veneto rispetto ai 74 del 2018, 32 deputati e 16 senatori. Certe le elezioni all'uninominale alla Camera nella circoscrizione Veneto 1 di Martina Semenzato per noi moderati, l'ex magistrato Carlo Nordio per Fratelli d'Italia, Giorgia Andreuzza, Dimitri Coin e Ingrid Bisa per la Lega. Nella circoscrizione Veneto 2 passano il commissario regionale del Carroccio Alberto Stefani, Massimo Bitonci e Lorenzo Fontana sempre per la Lega, Elisabetta Gardini, Silvio Giovine, Maria Cristina Caretta e Ciro Maschio per Fratelli d'Italia. All'uninominale al Senato eletti in Veneto Raffaele Speranzone e Luca De Carlo, nelle file di Fratelli d'Italia Anna Maria Bernini di Forza Italia, Mara Bizzotto e Paolo Tosato della Lega.
E tra i commenti più critici alla segreteria Salvini da tempo c'è quello dell'eurodeputato Gian Antonio D'Arè, che abbiamo incontrato mentre seguiva oggi la prima conferenza stampa del dopo voto del segretario del Carroccio. Certo che davanti a una sconfitta del genere un segretario federale che ha a cuore il suo partito si dimette. Tagliente come suo stile oramai da anni, l'eurodeputato e già segretario della Liga Veneta non nasconde più la sua diretta ostilità con l'operato dell'attuale segreteria leghista. Ancora di più oggi, dopo aver seguito con Roberto Bet, consigliere regionale fedelissimo di Luca Zaia, la prima conferenza stampa del dopo voto di Matteo Salvini. Il commento è quello che per lui non è successo niente e in realtà c'è stata una sconfitta devastante che vede la Lega, soprattutto in Veneto, in zone come la nostra, essere doppiata, triplicata da Fratelli d'Italia. Questa è una sconfitta che arriva proprio per errori di segreteria, per errori dello stesso Salvini e soprattutto dello staff che poi lui ha calato sul territorio con nomi e cognomi, con i responsabili che sono i vari Fontana, i vari Stefani, Ostellari, Bitonci, che naturalmente hanno fatto sì e hanno tutelato solo ed esclusivamente il loro posto a Roma, non certo il territorio. Per D'Arè è proprio il territorio che ora deve chiedere un cambio di passo attraverso i congressi, peraltro accennati da Salvini. Quelli che loro chiamano congressi di sezione non sono congressi, ma sono soltanto dei rinnovi che una volta si facevano all'interno delle stesse segreterie e si dava comunicazione alla segreteria provinciale. Per fare i congressi invece provinciali mi pare che i tempi siano lunghi, anzi si fa di tutto per non farli. E qui D'Arè chiama in causa i collaboratori di Salvini, chiamati ironicamente non cerchio magico ma pattuglia acrobatica. Una situazione che secondo l'eurodeputato porterà sempre più in basso la Lega, con un'unica soluzione. Bisogna che Matteo Salvini passi la mano a Federica, si vada ai congressi in maniera chiara, semplice. Fare i congressi, siamo 3 anni e mezzo che si cerca di fare un congresso, non lo si vuol fare. Il congresso vuol dire dare legalità e soprattutto autorevolezza ai segretari eletti con un consiglio direttivo e quando si è nella collegialità sicuramente si sbaglia meno. E a Treviso, anche a Treviso, Lega doppiata da Fratelli d'Italia per il sindaco Conte, non un atto di sfiducia verso la sua amministrazione, ma una punizione al partito a livello nazionale. Voti più che dimezzati per la Lega nel capoluogo Treviso. Il Carroccio in città si assesta sull'11,3% quando nel 2018 aveva quasi il 27% e da primo partito diventa addirittura il quarto. Oggi come allora incombeva la campagna elettorale per il rinnovo del sindaco con Mario Conte, amministratore leghista in rampa di lancio, che si trova a fare i conti con un crollo del suo partito e con l'exploit di un alleato che numeri alla mano in primavera avanzerà senz'altro delle pretese. Le tante persone che incontro ogni giorno hanno voluto come punire un po' la nostra linea, soprattutto a livello nazionale, non tanto sulla stima personale o per quanto riguarda la stima rivolta alla politica del territorio, ma forse è stata proprio una punizione alla politica nazionale che evidentemente non convince più. La prima analisi autocritica deve farla per forza il nostro segretario federale, perché ogni buon leader si mette in discussione dopo un risultato, sia che sia un risultato estremamente positivo, sia nel caso di un risultato negativo. Conte non si sente dunque tirato direttamente in ballo dalla scelta compiuta dall'elettorato trevigiano. In realtà, se noi andiamo a vedere le forze che oggi compongono la mia maggioranza, sono esattamente le stesse che hanno vinto le elezioni ieri, quindi se dovessimo fare questo risultato, in realtà il centrodestra in città, il centrodestra a livello nazionale ha dimostrato compattezza e quindi io mi sento assolutamente tranquillo e sereno per quanto riguarda la prossima tornata elettorale, che è quella del 2023. Il sindaco rimarca però che si tratta di 2 partite differenti. Certo è che Fratelli d'Italia, attualmente rappresentato ai 300 solamente da un consigliere, porterà in dote i numeri delle politiche quando ci sarà da ristabilire i rapporti di forza in vista delle urne. Io credo che come in occasione della tornata elettorale del 2018 prima si vince e poi si discute il peso all'interno della coalizione, anche perché oggi le priorità per i cittadini non sono certo le spartizioni in giunta, ma sono il caro bollette, sono i fondi del PNRR. Abbiamo tanti temi concreti sui quali confrontarci, abbiamo tante risposte da dare ai cittadini e sinceramente oggi
raccontare ai cittadini che il vice sindaco sarà di un partito piuttosto che di un altro, credo che interessi poco. Prima vinciamo, come è stato fatto in occasione appunto delle politiche, e dopo ovviamente chi più prende più avrà, però non è una questione che appassiona tanto i nostri cittadini. E ricordo che in questo momento le esigenze e le priorità per la nostra comunità sono tutt'altre. E Fratelli d'Italia trionfa anche a Venezia, superando di gran lunga il PD che bypassa a sua volta la Lega. Flop di Noi Moderati, lista Brugnaro. A Venezia, capoluogo veneto, per il Senato nel collegio uninominale ha vinto il candidato di centrodestra Raffaele Speranzon, Fratelli d'Italia, con il 53,64%, superando di netto il candidato del centrosinistra Michele Mognato, ex PD ora articolo 1, che si è fermato al 25,48%. Considerando solo il comune di Venezia, il vincitore ha preso il 42,43%. Stessa situazione per la Camera, con la vittoria della candidata di centrodestra per la lista del sindaco Brugnaro Noi Moderati, Martina Semenzato, che raggiunge il 50,30%, eletta nel collegio uninominale. Marginali i risultati del terzo polo, cioè Azione Italia Viva di Gabriele Galeazzo al 7,4% e Movimento 5 Stelle con Sara Giaggio ferma al 7,14%. Un flop il risultato di Noi Moderati, che a Venezia, dove Brugnaro è sindaco e dove da rumors si diceva potesse correre per le regionali 2025 qualora le cose fossero andate bene, si ferma intorno soltanto al 3,5%, rimettendo in discussione ogni progetto. Nell'analisi del risultato di voto su Venezia è all'interno della coalizione di centrodestra che si è verificato il clamoroso sorpasso, con Fratelli d'Italia con il 30,79% dei voti ha infatti letteralmente doppiato la Lega, ferma al 13,79%. Forza Italia ha raggiunto il 6,63%, mentre Noi Moderati appunto ha staccato un discreto 2,72%. Il primo partito a Venezia è Fratelli d'Italia. Il PD si è fermato al 18,17%, risultando comunque il secondo partito in città. E dunque Fratelli d'Italia esulta, visto che in Veneto in 5 anni è passato dal 4 a oltre il 30%, un risultato superiore alle aspettative, ammette il coordinatore regionale De Carlo. Alle prossime regionali siamo sicuri di contare di più. Un ottimo risultato, insomma, siamo la prima regione d'Italia come Fratelli d'Italia, siamo il primo partito in Italia, il primo partito in regione, sono motivi di grandissima soddisfazione. L'entusiasmo è palese nonostante la notte insonne per Luca De Carlo, riconfermato al Senato e coordinatore regionale di Fratelli d'Italia. Il partito ha conquistato una vittoria superiore alle aspettative, raccogliendo consensi a piene mani nel bacino dell'alleato leghista. Avevamo la percezione nelle piazze che fossimo diventati attrattivi per molta gente che ci fermava, che voleva chiacchierare con noi, percepivamo che l'aria era buona. Non mi sarei aspettato un risultato così della Lega, ma si sa, la politica è ciclica, l'importante è che i voti siano rimasti all'interno del perimetro di centrodestra in modo che si possa governare questa nazione con stabilità e si possano fare quelle cose che i veneti ci chiedono. E sull'autonomia, che molti nella Lega vedono ora allontanarsi sempre più, De Carlo rassicura. Noi abbiamo una parola sola, l'abbiamo data, lavoreremo per il presidenzialismo e per il federalismo e quindi l'autonomia, e quindi non hanno nessun problema, nessun motivo per essere preoccupati i miei amici della Lega. E la vittoria di Fratelli d'Italia come andrà a ridisegnare gli equilibri nella coalizione di centrodestra che governa la regione Veneto? Noi abbiamo un assessore, 5 consiglieri, aspetteremo la prossima tornata dove siamo sicuri di contare di più perché saranno i veneti a darci mandato di rappresentarli di più. Candidato di spicco del partito di Giorgia Meloni, l'ex magistrato trevigiano Carlo Nordio, eletto alla Camera. Di lui si è parlato come candidato in pectore al Ministero della Giustizia. La crisi economica, dice, può essere affrontata anche con la riforma della giustizia. La lentezza della nostra giustizia ci costa 2 punti di PIL e poiché in questo momento l'aspetto più importante, ancora più della separazione delle carriere, del CSM, eccetera, è l'impatto che sull'economia può avere la giustizia, l'accelerazione di questi processi sia civili che penali è sicuramente assume un aspetto prevalente.
Ora veniamo al risultato in chiaroscuro del PD. Il flop nazionale ha portato Letta ad annunciare una nuova fase congressuale. Non mi ricandiderò, dice, alla segreteria. In Veneto però i Dem hanno superato la Lega e sono secondo partito. Assicurerò in spirito di servizio la guida del Partito Democratico nelle prossime settimane in vista di questo congresso al quale non mi ripresenterò candidato. La decisione arriva dopo una nottata sofferta, quando il contatore del consenso si ferma a poco più del 19%. Per il Partito Democratico a livello nazionale è un flop, tallonato di fatto dal Movimento 5 Stelle, mentre il segretario Enrico Letta fa l'annuncio dal Nazareno. Piero Fassino, ultimo segretario dei DS e tra i fondatori del PD, si trova nei nostri studi per la diretta elettorale. Questo il suo commento a caldo. Io ho detto e ribadisco qui, non si risolvono i problemi che abbiamo di fronte con frettolose cambi di segretario. Lo abbiamo già sperimentato nel passato e non ha portato bene. Ma la serata triste del PD, per stare all'espressione usata da Deborah Serracchiani, sembra essere stata meno triste in Veneto. Ci siamo battuti in una terra difficile, complicata, lo sapevamo, pedalando in salita, e mi pare che il fatto che si siano ottenuti 5 punti in più delle regionali e che si sia il secondo partito davanti alla Lega, quando noi eravamo il terzo partito dietro la Lega, sia un risultato naturalmente positivo. Il che non lenisce naturalmente la sofferenza per la sconfitta nazionale. Per Andrea Martella, segretario veneto che torna in Parlamento, il passo non può che essere cadenzato. E in Veneto abbiamo iniziato un lavoro che sapevamo essere una sorta di traversata nel deserto. Questo lavoro non è ancora concluso, anzi è appena iniziato, e lo continueremo passando per le prossime elezioni amministrative di Vicenza e di Treviso e guardando la scadenza delle elezioni regionali. Adesso però la parola deve passare ai territori, fa intendere da Treviso il segretario provinciale Giovanni Zorzi, e qui non manca una stoccata ai piani alti. Credo che la segreteria nazionale dovesse un po' più prestare attenzione al territorio, alle istanze. Le faccio un esempio: in campagna elettorale in questi ultimi giorni nei mercati, insomma nelle piazze, mentre si parlava, la polemica nazionale era sul dibattito Orban sì, Orban no, la gente mi chiedeva quali sono invece le proposte del Partito Democratico sul caro bollette. Ho bisogno di sedimentare un pochino e capire con quale linea andare avanti. Io spero proprio che la linea sia quella di avere come centro il bene comune del paese e non le careghe, non le poltrone. La politica è servizio e non sono parole queste, sono sostanza. O noi recuperiamo davvero questo spirito, altrimenti la gente ci vede come partito dell'establishment o poco altro. Da Unioncamere alla CNA il commento ora delle imprese dopo il voto. Il macigno del caro bollette rimane l'incubo per le aziende. Il tempo delle promesse è finito. Nel programma elettorale di tutti i partiti c'erano provvedimenti immediati al caro bollette. Le associazioni di categoria non hanno dubbi. Il problema dell'energia deve essere affrontato subito, lo hanno detto tutti anche in campagna elettorale. Vanno bene sicuramente i provvedimenti che finora sono stati presi, però bisogna prenderne altri, bisogna fare un programma a lungo termine di investimenti in modo tale da poter essere meno dipendenti da altri. Gli fa eco Matteo Ribone, direttore della CNA del Veneto. Noi ci aspettiamo che il governo negli affari correnti dia risposte alla questione energetica per le famiglie e per le imprese, perché questo è il punto centrale e che necessita di un'azione veloce, perché dal 1° ottobre comincia una stagione anche dal punto di vista del riscaldamento e di tutto quello che ne consegue. Una situazione che pesa in maniera grave sulle imprese e sulle famiglie, commenta Mario Pozza. E questo vuol dire diminuire la capacità di spesa, questo vuol dire mettere a rischio posti di lavoro nel mondo del commercio, e non solo nel mondo del commercio, ma soprattutto un impoverimento che può portare anche a delle tensioni sociali. Non solo, Ribon spiega anche che il tempo per la formazione del governo dovrà essere rapido, anche perché quello che accade a livello internazionale non ci consente di rimanere in una situazione di stallo. Non solo. È evidente che questo governo, questa comunque maggioranza, dopo vedremo insomma quando verrà formato il governo,
ha dichiarato anche nelle proprie attività, nei propri programmi, di avere un'attenzione particolare al mondo della piccola impresa e dell'artigianato e dei contesti produttivi, e mi aspetto questa attenzione, che questa attenzione venga poi da subito sviluppata attraverso un coinvolgimento, un patto sociale anche con le parti sociali. Per quanto riguarda il Veneto, conclude Ribon, l'auspicio è che gli eletti sappiano rappresentare il territorio e abbiano attenzione alla specificità di queste zone. Lasciamo la pagina elettorale, veniamo alla cronaca di queste ore col giallo ai piedi dei Colli Euganei. Un 31enne incensurato trovato a terra lungo la tangenziale di Abano con ferite d'arma da taglio, è morto poco dopo l'arrivo in ospedale. L'hanno trovato verso la mezzanotte di domenica sera a seguito di una segnalazione riverso a terra agonizzante con diverse ferite d'arma da taglio, una anche al cuore, in via dei Colli Euganei lungo la tangenziale alle porte di Abano Terme. Subito soccorso dal personale del SUEM 118, intervenuto insieme ai carabinieri della locale stazione, è morto poco dopo il trasporto in ospedale a Padova. A perdere la vita è Mattia Caruso, 31enne di Albignasego, venditore ambulante di dolciumi incensurato. Dalle indagini dei carabinieri è emerso che la vittima aveva passato la serata di domenica ai laghetti Sant'Antonio con la fidanzata nel territorio tra i comuni di Montegrotto Terme e Torreglia. Lei, uscita dal locale, si è diretta verso la macchina mentre lui si è allontanato con un uomo con cui avrebbe avuto una lite nel parcheggio davanti al locale. Si tratta del maggior sospettato per i carabinieri, che non l'hanno ancora identificato e rintracciato. Caruso ha comunque avuto la forza di mettersi in macchina e di partire, con tutta probabilità, per andare in pronto soccorso. Ha fatto qualche chilometro fino ad accostare in via dei Colli Euganei ad Abano Terme, dove è crollato a terra. Al momento non risultano indagati. E ora il grave incidente accaduto a Piove di Sacco, dove un bambino di 10 anni è stato travolto mentre attraversava sulle strisce pedonali in via Righe, travolto dall'auto condotta da un uomo di origini marocchine. Immediati i soccorsi, sul posto i sanitari del SUEM 118 e gli agenti della polizia locale che stanno ricostruendo l'esatta dinamica dell'investimento. Secondo i primi accertamenti il bambino non sarebbe in pericolo di vita, presenta la frattura di una gamba ed è in osservazione. Pare però che l'auto sia transitata senza rispettare il semaforo rosso, è una delle ipotesi al vaglio in questo momento. Paura per un bambino di 5 anni invece che ieri si è visto esplodere il tablet che stava usando. Il piccolo è stato subito soccorso dai sanitari. Poco prima di mezzogiorno di domenica i vigili del fuoco sono intervenuti in via 3 Garofani a Padova per lo scoppio di un tablet con rilascio di fumi mentre era utilizzato da un bambino di 5 anni. Il piccolo è stato subito soccorso dai genitori e successivamente dal personale sanitario della Croce Rossa. I vigili del fuoco hanno messo in sicurezza il tablet e arieggiato i locali. Il ragazzino a scopo cautelativo è stato portato in ospedale per ulteriori accertamenti e dimesso alle 16. Sul posto la Polizia di Stato che ha acquisito il dispositivo portatile per ulteriori verifiche. Ora a Ceggia per l'ultimo saluto a Giuliano De Seta, lo studente 18enne morto in alternanza scuola-lavoro in un drammatico infortunio a Noventa. In paese è stato proclamato il lutto cittadino, uffici chiusi, bar e saracinesche abbassate per 2 ore ad attendere il feretro. In una bara bianca amici e parenti e i compagni di classe dell'Istituto Da Vinci di Portogruaro assieme ai docenti e alla dirigente che si sono abbracciati con i genitori e il fratello minore della vittima prima della benedizione dell'ingresso in chiesa. Molte le persone assepate sul sagrato in concomitanza coi funerali. In tutto il Veneto i sindacati hanno proclamato un'ora di sciopero, 2 in provincia di Venezia con assemblee sui posti di lavoro. Alla fine della cerimonia gli amici hanno liberato in cielo dei palloncini bianchi. La salma di Giuliano ora verrà cremata. Queste le immagini da Ceggia del funerale dello studente 18enne.
Vi ricordo questa sera dalle 21:15 l'appuntamento con Ring. Torneremo naturalmente sull'esito elettorale. Ospiti Massimo Bitonci della Lega, Giovanni Zorzi del Partito Democratico, Erika Baldin del Movimento 5 Stelle, Paolo Cagnan, condirettore del gruppo GEDI. Sempre tra gli ospiti del nostro vice direttore Ferdinando Avarino anche Deborah Serracchiani del Partito Democratico. È tutto per questa sera, io vi ringrazio per averci seguito. Tra poco l'edizione di Venezia, ora le previsioni del tempo. Arrivederci. Benvenuti al Meteo. Sull'Italia è attiva una circolazione depressionaria. La situazione rimane movimentata sul nostro territorio con qualche fenomeno sparso. Successivamente maggiori schiarite e un generale ricambio d'aria. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto la grafica di martedì 27 settembre mostra un contesto instabile, nuvolosità estesa fino a parte della mattinata con probabili precipitazioni a carattere sparso. In seguito tendenza a cessazione dei fenomeni con più sole nel corso del pomeriggio. Quota neve intorno ai 1800 metri sulle Dolomiti, oltre i 2000 metri sulle Prealpi. Temperature in lieve calo, minime tra 7 e 13 gradi, massime invece comprese tra i 18 e i 22 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Al mattino cielo in prevalenza coperto con rovesci e temporali. Qualche nevicata sulle cime oltre i 1800 metri, schiarite a partire dal pomeriggio. Temperature minime sui 10-14 gradi, massime intorno ai 19-20 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Nubi basse anche qui con precipitazioni deboli in esaurimento con il passare delle ore. Temperature minime intorno ai 9-10 gradi, massime sui 22 all'incirca. Dal meteo di Antena 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione, arrivederci.